Si tratta di uno dei sequestri più ingenti a livello regionale negli ultimi 20 anni, considerando i fermi su strada. È il sequestro record effettuato dalla Guardia di Finanza di Padova lungo la tangenziale nord della città, che ha portato alla confisca di 7 tonnellate di sigarette di contrabbando nascoste in un carico di copertura. Le fiamme gialle hanno intercettato un auto articolato che trasportava, secondo i documenti, macchine usate per il caffè ed enormi quantitativi di chicchi di caffè arabica diretti in Belgio. Durante il controllo, dietro le macchine per espresso, è emersa però altra merce occultata. Oltre 35.000 stecche di sigarette prive dei contrassegni dei monopoli e con marchi contraffatti Marlboro e LM. Il fermo avvenuto sulla tangenziale nord di Padova dimostra come anche il territorio padovano non sia immune dai traffici illeciti che consentono di trasportare beni, merci non conformi da un luogo a un altro. In questo caso il conducente aveva predisposto un documento di trasporto falso in base a cui veniva indicato che le macchine del caffè usate dovevano essere trasportate da una torrefazione padovana a una società con sede a Bruxelles in Belgio. Il conducente, cittadino moldavo, è stato arrestato per contrabbando aggravato e contraffazione. Il provvedimento è stato convalidato dal Tribunale di Padova con la custodia in carcere. Il carico avrebbe generato un'evasione fiscale stimata in circa 1,4 milioni di euro. Le sigarette, ora una volta che verrà definitivamente accertata la colpevolezza del conducente e anche la contraffazione, saranno distrutte tramite l'ausilio dell'inceneritore di Padova.